E' tempo di combattere! Chi vuole prenderle? Non mi darò mai per vinto! Non mollerò! Nessuna pietà! Scopri la rabbia dei Lupin! Non morirò senza averti distrutto! Non puoi sconfiggermi! La morte ti sta chiamando! Non sei ancora morto? La tua fine è vicina! Sei debole! Troppo! Pagherai con la vita per i tuoi peccati! Povero pazzo! È dura, vero? Ah! Un avversario degno di me! Codardo! Che sfacciato! Quanta impudenza! L'ho mancato! Tutto qui? Colpisci più forte! Avrò la mia vendetta! Credi davvero di potermi uccidere? Mai! Tutto qui! Devi addestrarti meglio! Bel tentativo! Stelle del cielo! Proteggetemi! Per i Lupin la forza è fonte d'orgoglio! Mi vendicherò prima o poi! Non voglio la tua pietà! Non ho bisogno della carità! Smettila di intrometterti! Ti devo un favore! Non mi serve l'aiuto di una nemica! Cosa stai tirando? Avrai quello che meriti! Ho perso! Io! Devo vendicarmi prima che... Non sono ancora morto! La mia ricerca di vendetta continua! Grazie! Lo prenderò! Forse proverò questo! Questo non posso usarlo! Acque impetuose! Schiacciate il nemico! Bufera di ghiaccio! Bufera di ghiaccio! Abbattiti sul nemico! Denti di ghiaccio! Distruggete tutto! Pioggia di pietre! Seppellisci il nemico! Vento lacerante! Soffia impetuoso! Sì, forte! Inizia la battaglia! Non abbiamo ancora perso! Sangue caldo e spirito combattivo! Ribollite e bruciate! Scoraggiate il nemico e smorzatene il coraggio! Come un muro di pietra serrate le difese! Trema di paura per il mio raccapricciante ululato! Chi colpisce per primo colpisce due volte! Chi è lento è destinato alla sconfitta! Ti dono l'eterno riposo! Basta blaterare! Frena la lingua! Nemico! Resta fermo dove ti trovi! Non c'è posto per la pietà! Niente panico! La morte attende colui che fugge! Questo lo so bene! Basta! Lo so! Stiamo esagerando! Ho capito! Questo dovrebbe servire allo scopo! Facciamola finita! Sono dietro di te! Dark! Ora! Non conosco la paura! Muro d'acqua! Muro d'acqua! Tormenta! Polvere di diamante! Pioggia di pietre! Vento impetuoso! Cura! Ristoro! Anima adirata! Indebolimento! Aumenta difesa! Collasso! Aumenta velocità! Rallenta il nemico! Vento soporifero! Silenzio perfetto! Vento paralizzante! Ehi tu! Ti do un consiglio! La mia alfa! Ehi umano! Siete tutti deboli! Quindi questo è l'Orkon! Siete tutti deboli! Quindi questo è l'Orkon! Voglio un avversario degno di me! Siete tutti deboli! ObFX! Ehi un anno! Siete tutti! Siete tutti! Siete tutti! Siete.